Ora in onda la rassegna stampa. Aspetta che mi zittisco il telefonino, ragazzi. Qui sono tutti svegli, tutti allerta, i gruppi di ascolto che sono curiosissimi della rassegna stampa di quest'oggi e come succede spesso in molti mi scrivete: caro Sammy, oggi vorrei condurla io la tua rassegna stampa. Non faccio complimenti, se volete, via Bellerio 41, potete anche stare al citofono se volete, tranquillamente, facciamo una diretta citofonica. Sì, buongiorno, 2 birre, 3 birre, grazie. Sì, va bene, buongiorno Simone in regia, certamente buongiorno da Sammy Varin. Oggi rassegna stampa appunto difficilissima, perché lo sapete, io l'ultima cosa che voglio fare è annoiarvi, voglio proporvi argomenti che vi possano interessare. Vi conosco benissimo, conosco a memoria ognuno di voi, quindi avete la certezza che non vi annoierò. Chiaro che c'è un numero di WhatsApp 340 67 09 659, lo ripeto, 340 6709 659, che potete comporre già ora inviandomi un messaggio e dandomi delle dritte se c'è un argomento che per caso potrebbe interessarvi. Che cazzo ridi? No, ma non si sa mai. Buongiorno, Lega Salvini Premier, siamo in diretta sulla pagina Facebook della Lega con milioni di celoduristi, leghisti e non solo all'ascolto, grazie. Condividete queste dirette sulle vostre pagine Facebook, ma anche inviatele ad amici e parenti, pure quelli comunisti, tramite WhatsApp, perché il mio format è diverso. Tu dici inizia a parlare difficile. Certo, io ce l'ho diverso il format. Quello che faccio io non lo fa nessuno, perché non sono mica scemi. Eppure ho aperto una via nuova per la rassegna stampa, una rassegna stampa che non annoia, che diverte a volte, spesso, e che va a toccare magari argomenti che non tutti hanno il coraggio poi di sbattere lì sul tavolo. E quindi non perdiamo tempo, tuffiamoci subito. Non vado neanche a vedere se sono notizie della notte, perché non ce n'è, non succede assolutamente più nulla. Si parla soltanto del disastro avvenuto a Milano. No, c'è anche dell'altro e poi ve lo dico. No, però c'è una notizia dell'ultima ora che devo assolutamente... tira sul cursore, Simone, perché questa bisogna farla ascoltare, una cosa molto molto importante da Ludovico. Aereo, la scia parte solo da lì, che è appena passato. La scia, non quella, il permesso lì, di costruire. praticamente la scia chimica sta continuando. Signori, lì è interrotto. Guardate. Una scia chimica sopra l'Esselunga. Lì non fa più scia. Di Viale Cassala. L'ha fatta solo qui sul Milano. Ha fatto una puzzetta Bastardi, sopra Milano. Merda. Bastardi, pezzi di La scia merda. l'ha fatta solo qua. Guardate. No, sul Milano. Queste sono le cose importanti, signori. Non scherziamo. È proprio durante la nuova inchiesta che ha colpito Milano, un bastardo con l'aereo ha fatto una puzzona proprio sopra il grattacielo. Cosa succederà? Cosa significa? È un segno? Non lo so, però lo sapete, se dobbiamo dire le cose che gli altri non dicono, queste sono anche le cose che gli altri non dicono. Oggi premio fedeltà per tutti coloro che ancora votano Lega e che magari non hanno votato Lega l'ultima volta e adesso hanno deciso di votare Lega. Bravi! Ci sono delle sorprese a Bradir. A Bradir ci sono sorprese, signori. Vannacci che prende in mano la campagna elettorale in Toscana. Wow! Ma soprattutto, signori, l'omaggio che vi faccio, il contentino che faccio a tutti voi perché protestate, dite ecco adesso comincia a leggere il manifesto, eccolo qua, il tempo di quest'oggi. Chiaro che bisogna fare anche un po' di scena, no? La mia è una rassegna stampa così paludata, morigerata, no? E allora cerchiamo di fare qualcosa di diverso, grande come l'universo, e andiamo sul quotidiano Il Tempo che titola Conto salato.
Vabbè, non si sa più che cazzo scrivere adesso, capisci? Caro Beppe, intervieni tu, virgolettato. Le carte di Palazzopoli, l'inchiesta che sconvolge il PD di Milano. E attenzione, io sapete, sono un giornalista indipendente, PD, ma cioè, si sono fatti anche altri lavorettini, e non è che c'era dentro solo il PD, attenzione, quindi stiamo attenti. I WhatsApp inviati al sindaco per il via libera al Pirellino, ecco come il no della commissione diventa parere favorevole. La storia del Pirellino è emblematica, tutti dicevano no, poi magicamente hanno detto sì, hanno girato completamente la frittata. La procura, uffici comunali al servizio degli affari, capito? Siamo in prima pagina sul quotidiano Il Tempo, di spalla naturalmente le reazioni, e sta bollendo qualcosa di bello in pentola, ragazzi, e lunedì pomeriggio potrebbero esserci fuochi artificiali a Palazzo Marino. Lega, dimissioni, vai, Meloni frena, decida in base alla capacità. Sì, poi adesso giustamente il Fatto Quotidiano, ve lo faccio vedere, mette in risalto che una parte del centrodestra, anche Crosetto, la Meloni, non sono giustizialisti, ci mancherebbe, diciamo che non vogliono fare come fanno quelli del PD quando qualcuno di centrodestra va nei guai. Ecco, vogliono calcare questa differenza e mi sembra anche giusto. Intanto siamo sempre in prima pagina sul quotidiano Il Tempo, naturalmente il conflitto in Medio Oriente, Gaza, il raid sulla chiesa ha fatto 3 morti, ferito padre Romanelli, non lascio. Netanyahu che dice a Trump: la chiesa è stata colpita per errore. Sì, dovevamo sparare a una fila di ragazzini in fila per l'acqua, abbiamo sbagliato mira, no? Abbiamo preso... No, sto scherzando chiaramente, però cioè capite che qui c'è qualcuno che sta facendo cazzate, si può dire. Non è che poi mi danno di quello che odia gli ebrei, ecco, sei un fascista, cioè, cosa è? Non si può dire che hanno fatto una cazzata, o si può dire che ne stanno facendo ulteriori? Si può dire? Non lo so, però giustamente quello che hanno subito in quell'ottobre, eccetera, sono d'accordo, però anche basta, o cercate almeno di aggiustare la mira, di prendere i terroristi, ok? Tu dici no, ma i bambini saranno futuri terroristi, cazzo è vero però, Dai, piccoli salis crescono, siamo sempre sul Tempo, oggi emblematico Tempo. L'ultimo delirio dem della Torino di Lorusso, perché non c'è solo Milano ma che c'è anche Torino, requisire le case ai proprietari. Cioè, noi abbiamo fatto la legge che se vai a occupare ti sbattiamo fuori entro 24 ore, non è male, ragazzi, sta cosa. A Torino, chiaramente Torino la Torino di Lorusso vuole requisire le case ai proprietari. Il sindaco Lorusso, con la delibera vuoti a rendere, mi sento un po' un vuoto a rendere oggi, propone misure per intervenire sugli immobili sfitti, se sono vuoti, e possibilità di requisire gli immobili inutilizzati. Forza Italia dice attentato alla proprietà. Meloni zittisce gufi e sinistra, abbiamo creato 1000 posti di lavoro in più al giorno, al giorno addirittura. Fatto sta, signori, che siamo 1000 giorni di te e di me, ma soprattutto di Meloni, e facciamo tanti auguri a questo governo che dura e come si dura. Il caso sul Tempo e su pochi altri quotidiani, visto che non volete mica che vi parlo solo dell'inchiesta, all'interno vi ci porto: a scuola con la bandiera dell'Inghilterra è stata cacciata. Cos'è successo? Che una ragazzina di 12 anni, per festeggiare il giorno dell'Inghilterra, si è vestita da Inghilterra con la bandiera dell'Inghilterra, è stata cacciata fuori perché era troppo inglese praticamente, mentre invece si sa, in Inghilterra ci sono cani e porci in senso etnico, no? E quindi non puoi
vestirti con una bella gonnellina anche con la bandiera inglese. Valditara, Labur patrioti, la sinistra italiana no. Poi ne parliamo ragazzi, subito l'editoriale di Tommaso Cerno, perché adesso voglio capire anche da voi un pensiero su cosa è successo a Milano. Dovete scrivermelo a 340 6709 659, perché io tra 20 minuti ogni mezz'ora esattamente, quindi alle 8, 8 e mezza, 9, leggo i vostri messaggi. Milan è un gran pantan, scrive oggi il direttore del quotidiano Il Tempo, Tommaso Cerno. Bisogna fare chiarezza su un punto. Nessuno vuole che Milano affondi nel pantano non di un'inchiesta giudiziaria che scoperchia un sistema edilizio su cui i magistrati hanno dubbi e che avrà bisogno di tempo per dirci se è legittimo o no, ma piuttosto nel pantano di un fallimento politico. Il fallimento del modello PD, della gestione di Giuseppe Sala. Sappiamo da anni dove puntava questa amministrazione. Attenzione che qui riassumiamo un po' i discorsi che abbiamo fatto in 10 anni e passa. Puntava a una Milano per pochi, ricca, capace di attrarre miliardi e trasformarsi per i fatti suoi in una specie di Londra dei noaltri, fatta di finanza e bilioni. Ma sappiamo anche dove si è arrivati davvero. Oggi a Milano la gente ha paura a girare per strada. I Maranza hanno preso possesso dei quartieri. I milanesi ormai traslocano in periferia, se non fuori, perché sotto la Madunina possono vivere solo i milionari. Muoversi in macchina costa come volare in jet. Lo sviluppo è per ricchi. Se quindi scopriamo che di fronte a questo disastro sociale ci sono pure dubbi su come siamo arrivati alla famosa Milano verticale, il problema non è della procura, ma della politica. E oggi Sala e il suo PD dovrebbero farsi da parte proprio per non congelare quel poco di buono che cresceva a Milano. Quel poco di buono nel senso di buono, di positivo, non quel poco di buono, cioè che non è buono, capito? Cioè, la verità è che abbiamo pensato in questi decenni soltanto allo skyline di Milano, che è bellissimo, guardalo qua in prima pagina, sul Tempo, è bellissimo, arrivano da tutto il mondo, da tutta Italia, soprattutto dalla provincia, a farsi la foto con i grattacieli, i video dei cantanti tutti fatti intorno a questi grattacieli bellissimi. Abbiamo pensato solo allo skyline e loro al magna magna intorno allo skyline e non alla vivibilità di una città che doveva dare spazio anche ai meno agiati, ai meno ricchi, ai meno balordi, perché poi alla fine sono stati i balordi a prenderla in mano e a governare davvero le vie di Milano e non solo quelle. Questa è la prima pagina del quotidiano Il Tempo. Chiaramente ditemi se sbaglio, ho detto che vi conosco perfettamente, ma potrei sbagliare. Tra voi potrebbe esserci qualche comunista che vota PD, ma va bene, ma sto scherzando, vi amo anche a voi che votate PD, semplicemente ditemi cosa avete da fare il lunedì pomeriggio quando si riunirà la giunta Sala. Vado infatti su Repubblica, così non mi date poi del leghista celodurista che... Ma nessuno lo sa che io sono un leghista dell'87 con tessera RIA. A proposito, oggi sul Libero si parla anche di Lega, ragazzi. Arrivo. Prima dovete slurparvi con me. Repubblica. Bombe sulla chiesa, ferito parroco a Gaza. Ma c'è l'intervista a Pizzaballa che dice è il tempo di non restare zitti. Ma il titolo principale è Assedio a Sala, Meloni frena. Ecco, mi dovete dire questa cosa, cioè da una parte io gli do ragione alla Meloni, cioè ha detto io non sono come voi che subito saltate al collo a chi subisce un'inchiesta e non è detto che abbia fatto qualche cosa ed è saltato fuori molte volte che non aveva fatto niente. La Meloni dice se prendi un avviso di garanzia non è detto che devi finire in galera perché, oddio, a volte qualcuno, non è detto che tu abbia davvero fatto un reato.
La stessa cosa lo dice l'altro ministro, Crosetto. Chiaro che poi questo viene impaginato dai giornalisti in modo particolare, come se la Meloni volesse giustificare gnigniro gneniera. Max inchiesta sull'urbanistica, siamo su Repubblica, il sindaco tra i 74 indagati, che le incassa perché l'ha saputo dai giornali. Oh, ma chi ti credi di essere? Ma sono i giornali, baby, che dicono le cose. Mica ti arriva la visita, ti arriverà la notifica, ti arriva tra un mese. Ma certo, per fortuna che c'è il Corriere. Taratatitta, taratatere. I PM così hanno ridotto Milano a merce da saccheggio. Chiaro che Repubblica è incazzata perché la notizia che è indagato Sala l'ha dato il Corriere. La Premier non automatiche le dimissioni, ma la russa dice giunta inadeguata. Telefonata di Schlein, vai avanti. Ok. Il sindaco di Milano Giuseppe Sala è sotto assedio dopo la sua iscrizione nel registro degli indagati insieme ad altre 73 persone per la maxi inchiesta sull'urbanistica nel capoluogo lombardo. La premier Giorgia Meloni frena, non sono mai stata convinta che un avviso di garanzia porti all'automatismo delle dimissioni. La segretaria del PD Schlein esprime solidarietà e vicinanza, l'accusa del PM una corruzione vorticosa, la città merce da saccheggiare. Bella pesante, bella pesante direi. Vado, corro, poi faccio un giro anche all'interno di Repubblica e certo, no, volevo andare un attimo su, come al solito quando cerco una cosa non c'è, grazie, perfetto, no? Io sono contento di avere computer, era più bello quando sfogliavi i giornali, ti sporcavi tutte le mani di inchiostro, però era più romantico, come diceva Batti, con le mani sporche d'olio, no, di inchiostro, che poi si attaccava anche al tavolo, per cui era un casino pulire. Adesso siamo tutti pulitissimi, però se schiacci un bottone sbagliato ti sparisce la rassegna stampa. Il Fatto non l'ho schiacciato, subito Simone, no, va tutto bene qua. Vai avanti con la birra. Sala indagato e difeso da PD e destre. Così titola il Fatto Quotidiano. Sala indagato e difeso da PD e destre. Rissa Dem 5 Stelle, avvocati d'ufficio. La casta fa scudo al sindaco e Schlein li telefona. Solidarietà. Da Crosetto a Renzi. Il ministro perché non ci metti la Meloni? Il ministro attacca i PM. Ah, ecco, anche la Meloni. Dimissioni non obbligate. Malpezzi e 5 Stelle. Zitti, siamo alleati. E Patuanelli, appunto, ora fatelo dimettere. Che ridere. È il bello che il campo largo del PD fa comunque paura, perché oggi c'è un giornale che dice sarà meglio che cominciamo a pensare a rifare la legge elettorale, perché questi, se stanno tutti insieme alle prossime elezioni, il campo largo ci ciula il Senato, ciulare nel senso chiaro, ciulo, ciula, ciulavi, ciulato, un ciulare, ci ruba il Senato. Ok, vi basta questo titolo del Fatto Quotidiano? Come no, direi che basta e avanza. Vado, corro, per oggi veramente ho tantissime cose da leggervi e soprattutto non saprei che quotidiano indicarvi per l'acquisto. Sai che ogni mattina ce n'è uno in particolare. Oggi uno vale l'altro, secondo me, perché comunque la vicenda Milano è bella tosta dappertutto. Avvenire, certo, se andate a messa alle 8 e state per spegnermi perché sarete quei 2 o 3 che vanno a ascoltare la messa e fate benissimo, ragazzi. Poi mi spiace appunto che quella vecchietta in prima fila, l'unica che ascolta il prete, è quella dimenticata dal prete che deve aiutare invece i soliti immigrati che magari poi usano i soldi per la droga. Ma lasciamo stare, cosa tiri fuori, Sammy Varin, ste cose? Avvenire titola Chiesa nel mirino. E questo basta. Sotto, a Milano, l'inchiesta è maxi. Critiche soft a Sala indagato. Attento. Diventa una maxi inchiesta quella sull'urbanistica a Milano. Tra gli indicati c'è anche il sindaco Beppe Sala, che riferirà in aula lunedì prossimo durante il Consiglio Comunale. Tra imprenditori, politici, architetti e progettisti sono 74 le persone messe sotto accusa. Il presidente della Commissione Paesaggio, con Boeri e Catella, sono tutti con la testa bassa. L'assessore Tancredi, per cui la Procura di Milano ha chiesto gli arresti domiciliari, disponibile a dimettersi. Oltre 100 le opere finite nel mirino della Procura, tra cui anche il
Villaggio Olimpico di Milano Cortina 2026. Attenzione, Morelli ha detto subito: facciamo dei controlli, Beppe Sala. Intanto la premier Meloni getta acqua sul fuoco, frena l'assedio alle richieste di dimissioni del primo cittadino. Anche Ellis Len, dopo 24 ore di silenzio, telefona al sindaco per esprimergli solidarietà e vicinanza. Ci ha messo 24 ore perché giustamente era impegnata, ad esempio, con la situazione in Campania. Il Corriere: inchiesta a Milano, scontro su Sala. Attenzione, attenzione. In centropagina c'è Israele, raid sulla chiesa, i morti, la condanna. Ma tornando poi all'inchiesta su Milano, Maurizio Giannattasio scrive il day after del sindaco: lacrime e voglia di battersi, le famose lacrime di Sala, taumaturgiche, curative, manco fossero il fango di Pontida. E poi le carte, il piano, le maxi cubature, dai, le tubature, il piano, le maxi cubature, ci vediamo in comune. Insomma, adesso arrivano fuori naturalmente tutte le frasettine: io ho detto quello, quell'altro ha risposto. La città dei progetti e degli affari, dal Pirellino alle stazioni, 9 nodi nel mirino. Attenzione però, il caffè di Massimo Gramellini dà ragione al militante di sinistra che non ha voluto fare la maturità, rispondere all'orale di maturità, anzi no, ha risposto ma ha chiesto l'abbassamento del suo voto. Gli dà ragione, dice un mondo migliore, perché lui è un idealista, non scrive che è un militante di sinistra, non lo scrive, ma perché è un idealista ed è giusto che ci sia ancora qualcuno idealista, è vero. È vero, però insomma la maturità è forse la prima cosa che devi sopportare in un mondo pieno a volte di cose che non capisci o che non comprendi o che non sei d'accordo con quelle cose. Mamma mia, io ad esempio non sono d'accordo che questo microfono sia messo in questa, lo vorrei che scende dall'alto e che si muove picciu picciu avanti e indietro da solo, Lo avremo prima o poi un microfono vivo. Il Cobra non è un serpente. Mi piacerebbe l'idea di un microfono Cobra che si insinua, che ti fa sentire rumori più strani. Cicapeo. Va bene, ok, sto perdendo tempo, ma lo faccio per voi che avete bisogno di svegliarvi, state andando al lavoro, mi seguite dall'auto, nella radio DAB. Grazie per averla trovata, era ora, che cazzo, basta schiacciare DAB, trovate tutte le radio in fila in ordine alfabetico, Radio Libertà, e ci ascoltate in tutta Italia, dai. Sì, no, vado avanti con le prime pagine, poi vi porto all'interno perché oggi chiaramente è un florilegio di articoli su Milano e non ce li vogliamo perdere. Il Giornale titola: la Schlein scarica Sala. L'inchiesta di Milano, la leader PD si piega a Conte, telefona al suo sindaco senza difenderlo. Meloni garantista, no alle dimissioni se indagato. Centrodestra diviso. Chiaramente il traguardo, i 1000 giorni di Giorgia al governo, 1 milione di posti di lavoro in più. E poi benvenuti nel nostro mondo, l'editoriale di Alessandro Sallusti, ve ne leggo un pezzetto perché ognuno spiega a suo modo, ma alla fine la ciccia è quella su Milano. Questa volta Ellis Len non ha chiamato la piazza sotto le finestre del comune di Milano per chiedere di cacciare Beppe Sala, come fece lo scorso anno a Genova, quando nel tritacarne giudiziario ci finì il governatore Giovanni Toti. Questa volta il PD non ha occupato Palazzo Marino come fece al Pirellone quando l'avviso di garanzia raggiunse il governatore della Lombardia Attilio Fontana. Questa volta la sinistra non ha presentato interpellanze e mozioni di sfiducia come ha fatto con Daniela Santanchè dopo aver appreso che la ministra era indagata. Questa volta non è partito il linciaggio mediatico della sinistra a reti e testate unificate nei confronti di Sala, come avvenne con il ministro della cultura Gennaro Sangiuliano, coinvolto in un caso di cronaca rosa. No, questa volta, che tocca a loro, i toni sono sobri, i silenzi
Lunghi, diffusi. Il momento è catartico. Tutte balle. L'immoralità della sinistra non sta in quello che eventualmente vedremo se e quanto ha combinato la sua giunta milanese. La vera immoralità è nel suo doppiopesismo da una parte e dall'altra, nello scaricare alla velocità della luce, perché questo è quello che sta succedendo. Chiunque dei suoi finisca ferito in combattimento. Dovendo scegliere tra la magistratura e la ragione, da quelle parti non hanno dubbi. Da buoni giacobini si sta con la prima a prescindere, un po' per paura, un po' per calcolo. I giudici restano, i morti, anche se innocenti, non tornano indietro. Tutto da leggere l'editoriale di Alessandro Sallusti oggi sul quotidiano Il Giornale, che naturalmente prosegue, e Luigi Mascheroni invece nel suo Giù la maschera dice: cemento amato. Riguardo alla palazzopoli milanese, noi che siamo sempre stati dalla parte dei grattacieli e poco del green, non possiamo non vedere un curioso contrappasso nel fatto che i primi, sempre più numerosi e più alti, rischiano di crollare sommergendo il secondo, sempre più esteso e più ossessivo, sotto un cumulo metaforico naturalmente di macerie. La maxi inchiesta sulla malagestione dell'urbanistica che sta sconvolgendo la metropoli lombarda ha svelato un tragicomico equivoco, persino peggiore di quello che per anni ha fatto passare il sindaco Beppe Sala per un politico di sinistra, quando è solo un uomo di destra con i calzini arcobaleno, e cioè che la città ha l'apparenza più verde, area B, area C, le strade a 30 km all'ora, le ciclabili killer, l'azzeramento dei parcheggi che aumentano solo il traffico, la ZTL in tutto il quadrilatero, il blocco sempre più stringente delle auto e aggiudico anche le moto a ottobre, chissà, le nuove piazze in cui le uniche ombre sono quelle del piano regolatore, la sospensione dello sfalcio nei parchi pubblici per rispettare gli insetti, il divieto di fumo all'aperto e varia fuffa ecosostenibile, in realtà è finita allegramente sepolta sotto il mattone selvaggio. Erano molto più green e molto meno chic le giunte Albertini e Moratti. E così ecco il vero miracolo di Sala: venderci una città verticale, lussuosa, esclusiva alla faccia del Pride, costosissima e palazzinara come fosse una qualsiasi città di sinistra. Solo per questo merita di restare al suo posto, semmai sono i Verdi, che non si sono accorti di nulla, a doversi dimettere. Così cemento amato di Luigi Mascheroni oggi sul prima pagina del quotidiano Il Giornale. Come vedete vi sto facendo divertire. Oggi è tutta da ballare. Tira sulla base, dai, fammi ballare un po'. Su, balliamo. Dai, pompa. Balliamo con la rassegna stampa di Sammy Varin su Radio Libertà. Mi fa anche campionare Simone, che figo veramente. La Stampa, il grande scambio di Milano. L'inchiesta si allarga, 70 indagati, nel mirino dei magistrati la delibera di giunta che dà il patrocinio del comune a uno studio privato. Sala non lascia, Meloni, no all'automatismo, avviso di garanzia di missioni, Crosetto, i PM si sostituiscono alla politica. E attenzione, non è la prima volta, ma adesso si comandano loro. Il problemino dei problemini è che si ferma tutto quanto, ragazzi. Si ferma tutto. Milano si ferma. E chi aspettava la casa? Dan, da, da, da. E allora fermi lì, signori. Vi leggo soltanto il titolo di Libero, perché oggi Libero è squisito, è un paninazzo tutto da mangiare. Libero, l'indagine scatena la rissa, Sala è fritto, la sinistra è cotta. Cioè, ragazzi, ti fa venire fame oppure no? Correte in edicola oggi che fa freschetto a quest'ora e compratevi Libero, solo €1,50. Perché? Perché all'interno di Libero ci sono le pagine corsare, è un inserto per il 25° compleanno del quotidiano Libero, articoli, opinioni, le vignette di Benny, ecco la nostra storia. E ve lo dico subito o ve lo dico dopo? No, non riesco a resistere, ve lo dico subito. All'interno dovete girare molte pagine, si parla anche di noi, della Lega, di Radio
Padania, già, perché in questi 25 anni guarda il ritratto di, insomma, non è un granché bello, di Umberto Bossi. Così il Senatura ha scoperto il Nord, scrive Fabio Rubini, e sotto Renato Farina ricorda la malattia del senatore: sono schiacciato dal dolore ma non morto. Solo qualche riga perché dovete correre a comprarlo. Alle 15 e qualche cosa di ieri Bossi ha battuto un colpo. C'è, a Radio Padania è stato trasmesso un suo messaggio. L'ha portato la moglie, era stato inciso su una microcassetta la sera prima nella clinica di Lucerna. 1 minuto e 40 secondi e il respiro era più sonoro delle parole. Ragazzi, ho i brividi perché quella cassetta l'ho trasmessa io. Ero proprio io in studio in quel momento a tirare sul cursore e a mandare in onda la registrazione portatami da Caparini e di un Umberto Bossi che per la prima volta parlava al suo territorio, alla sua gente, e che ha fatto agenzia in tutto il mondo. Il figlio di Fausto Papetti, Marco Papetti, e c'è ancora in circolazione su Amazon la Papetti Compilation che anni fa pubblicammo noi di questa radio in collaborazione con questo grandissimo artista che suona molte canzoni con suo padre, chiaramente grazie alle nuove tecnologie.
Ocean Breeze. Marco Papetti, celebre figlio del famosissimo Fausto Papetti, prosegue la tradizione musicale nel segno della qualità e alcuni suoi pezzi di questo album sono nella classifica mondiale. Pensa un po' che roba. 4 minuti dopo le 8, oggi si balla, ragazzi, una rassegna stampa da sballo che vorrebbe condurre chiunque di voi. Siete invidiosi, soprattutto perché oggi sul Libero, che è ricchissimo di notizie, poi dopo giriamo le pagine, c'è un bellissimo inserto per celebrare i 25 anni di Libero, dove si ricordano vari personaggi che hanno fatto un po' l'Italia degli ultimi 25 anni. Vi ho detto di Umberto Bossi, si è revocato il momento quando abbiamo trasmesso in diretta a Radio Padania la sua voce ancora dal letto d'ospedale. Umberto Bossi, il suo ritratto è scritto da Fabio Rubini e il racconto è di Renato Farina. Chiaro che io sono qui che piango perché vorrei leggervelo tutto, ma la mia rassegna è una rassegna indicativa. Io vi metto la pulce nell'orecchio e poi ho attizzato la vostra curiosità. E compratevi sto Libero, straccioni, barboni, dai! Il leghista che ha cambiato la Lega è invece Matteo Salvini. Altro ritratto, questa volta di Giovanni Sallusti. E che faccio? Non lo leggo, è il nostro direttore. Dai che lo dai, è cortissimo, ve lo leggo. Matteo Salvini in poche ore è difficilissimo, perché si parte da un apparente controsenso. È colui che ha cambiato la Lega con metodologia puramente leghista. La rotta del capitano ha come bussola quella dote inafferrabile che possedeva anche il capo, Umberto Bossi, il fiuto, la capacità di intuire il nocciolo del suo tempo, oltre i minuetti forbiti. Il nocciolo oggi è la contrapposizione tra la bolla eurocratica e la vita reale. Avete capito? Il problema da un po' di anni lo abbiamo capito in anticipo, grazie a Umberto Bossi, è l'Europa. Salvini ha capito che le battaglie leghiste storiche, libertà d'impresa, autogoverno dei territori, andavano issate a un nuovo livello, che bisognava puntare al bersaglio grosso, l'Eurosoviet. E così che ha raccolto la Lega in stato di coma, l'ha portata a percentuali mai viste, non ha temuto la generosità controintuitiva, governo giallo-verde, né la responsabilità gravosa, governo Draghi, da oggettivo cigno nero della politica. Il trade union è il coraggio. Non si può dire che Matteo Salvini non abbia avuto coraggio, che sia stato una donnicciola. Chiunque di destra o da sinistra penso che non abbia questo pensiero, tanto che è finito alla sbarra pur di tenere il punto di ogni democrazia, la volontà degli elettori. Il vero Salvini forse è stato proprio lì, nell'aula bunker di Palermo, a testimoniarci una differenza fondamentale. Il fatto giuridico non sussiste, la politica sì. Per fortuna. Giovanni Sallusti oggi traccia il ritratto di Matteo Salvini, il leghista che ha cambiato la Lega. Sul quotidiano Libero, Vittorio Feltri si occupa del patto giallo-verde e il boom europeo. Chiaramente si parla sempre di Lega e di quel famoso bacio che abbiamo ancora appeso nel muro di là della vecchia Radio Padania tra Matteo Salvini e che l'alter non lo nomino neanche perché adesso è diventato così importante, non saprei neanche come chiamarlo. Cos'è diventato Di Maio? Che cosa fa soprattutto Di Maio? Zitto. All'interno di questa celebrazione dei 25 anni c'è anche la Fallaci, ad esempio, ma anche c'è Beppe Grillo, c'è Conte, insomma, avete capito, uscite a fare una passeggiatina che si riesce ancora a respirare oggi, poi domani piove, tranquilli, ma al nord intendo, uscite a fare una passeggiatina e vi comprate Libero, dai, facciamo che Sammy Varin oggi vendo Libero, siorri, chi vuole comprare Libero? Dai, come siamo ridotti male, veramente, non pensavo mai che questa rassegna stampa diventasse, sicuramente me l'avete scritto. Buongiorno Sammy, un pensiero quotidiano, autocritica e confronto interno sono costruttivi e fanno crescere. Disfattismo e tafazzismo sono deleteri e autodistruttivi nella vita e in politica. Viva la Lega Lombarda, viva la potentissima. Un saluto dalla città di Martinengo da Omar Bassani, che ieri è stato alla festa della Lega di Pontida, si è aperta ieri con un fracco di gente. Attenzione perché oggi, domani e domenica ci sono festoni
ovunque, da Imbersago a Spino d'Adda, appunto a Pontida. Cioè, ragazzi miei, non vorrete mica stare a casa, c'è da ballare, balla con la Lega questo weekend, pensando a cosa potrebbe accadere in quel di Milano. Oh, c'è il Simone che mi fa pazzesco, come fai a fare questo effetto incredibile? Oh, questi studiano di notte per fare ste cose. Simsalabim, il sindaco di Milano lo vedo come un prestigiatore della serie apparizioni e sparizioni. Bravo Roberto. Beh, chiaro, poi insomma, arriva dal centrodestra e quindi 340 6709 659. Sto leggendo i vostri messaggi WhatsApp e vi ringrazio. Sul cursore, sentiamo un po' che dice questo. Simone, sul cursore, dai. Buongiorno, Buongiorno. è da circa un po' di giorni che non riesco più a vedervi, Ecco. cioè a Ecco. sentirvi Ecco. in TV. Lo Non sapevo. riesco più, non c'è più il 252. Lo so, ma Ecco, con mi hai il rovinato, canale, mi hai rovinato la 252 giornata. non salta La dal festa. 251 al 255. 253, Sì, 254 provincia di lo so. Torino, Trofarello. Sì. Trofarello, Dal 251 mi fa salta piangere. 253, 254, 25, mi fa 252 non c'è più. 252, Riesco solo 253, più a sentirvi sull'app del 252, no, telefono, che poi però 55, 252. sembra giusto. Tombola, ha vinto qualcosa. No, signora, è tutto vero, purtroppo. Eravamo qua che ballavamo. Ecco, adesso siamo ripiombati nella tristezza. Purtroppo abbiamo dovuto, si dice, dismettere. Dismettila! No, ancora più del smettila. Dismettila! Il canale 252, che è vicino a 253, 254, 255, per problematiche chiaramente puoi immaginare, e perché abbiamo in mente un rilancio diverso, grande come l'universo, e quindi per il momento non siamo in TV, e ci dispiace perché eravate in tantissimi sul 252. Bravissima signora che sei passata all'app, la trovate nell'app store. Se non siete capaci, andate in un negozio di telefonini, magari dove l'avete comprato, gli pestate in mano il telefonino alla signorina: per favore mi scarica l'app di Radio Libertà. È una stupidata, ci metti 10 secondi, è gratis, e c'è lì l'icona di Radio Libertà che quando clicchi parte, e c'è anche il video, e se volete vedermi guardatemi. Collezione primavera-estate 2024-2025. C'ho la maglietta di Radio Libertà, dai, quella che metterò su anche a Pontida per non farmi riconoscere, perché dalla mia faccia non mi riconoscete, dalla maglietta di Radio Libertà. Grazie a chi ci ascolta ugualmente, anche se purtroppo la TV per il momento non c'è. Chiaro, procuratevi una radio DAB, costa 15-20 euro, ormai tutte le radio hanno la banda DAB. O ancora meglio, andate su Facebook, così sbirciate anche la pagina di Lega Salvini Premier. Questa rassegna stampa viene trasmessa anche dalla Lega Salvini Premier, e noi che ce l'abbiamo durissimo politicamente a quest'ora del mattino, chiaramente facciamo una squadra stupenda. E grazie a tutto quello che mi state scrivendo, anche certo le offese, no, quelle no, io poi la sera mi leggo tutto quanto. Grazie, siete forti. Vado avanti perché sto perdendo tempo ancora una volta, lo so, ma ciao. Milano se li è bevuti sti comunisti in salsa di arance, in galera. Vedi Lenzo che non fa giri di parole, potrebbe essere un altro titolo di un giornale. Ciao Sammy, quindi Palazzo Marino verrà ribattezzato Sottomarino, visto le manovre subacquee. Il Fatto Quotidiano è il manifesto delle fake news, anche quando parla dell'onestà e purezza del campo largo. Vero. Oggi sul Fatto naturalmente c'è il suo direttore che ripercorre tutto quello che ha fatto Sala, eccetera. Sapete che ogni tanto, insomma, ci azzecca, e quindi giustamente ve lo consiglio. Vado, aspetta, ma secondo te, tutti quei soldi che circolano intorno ai palazzinari e urbanistica, non vuoi che qualcuno abbia preso la sua parte? Ma sarà così in tutte le città e anche paesi, se ci vanno a rabanare dentro. È vero, è che qui si è fatto tanto. Chiaro che se si fa tutte queste cose al sud, i soldi vanno alle qui sono andati ai
palazzinari. Ciao Sammy, bravo, nostalgia go go stamattina, che brividi Stefano, non dirlo a me, ti ho detto quella sera e quel giorno, quel pomeriggio, no, quella mattina, era mattina. Allora, era mattina, pomeriggio o sera? Fui io a mandare la registrazione di Umberto Bossi in radio e avevamo tutti le lacrime, era una cosa pazzesca. Ricordo il CD con 4 brani dedicati alla pronta guarigione di Umberto Bossi che ho acquistati a Ponteida, vero Gian? C'era anche Arnaldo Ciato di dentro. E questi sono CD che trovate ancora, voi nostalgici evergreen della Lega. Se venite a trovarci il 21 di settembre alla grande festa nazionale di Pontida in provincia di Bergamo sul Sacro Pratone, prendendo uno dei 100-200 pullman che arriveranno da tutta Italia, c'è lo stand di Radio Libertà, ci sono io, ma c'è anche il resto dello staff che distribuiamo gadget a go go per tirare su qualche euro, e tra questi gadget ci sono i CD storici di Radio Padania Libera, e c'è dentro chiaramente artisti indipendenti ma anche molti amici poi che sono diventati amici di una vita, che lasciano messaggi, diciamo così. Dove vado? Bene, adesso è un bel problema perché dunque il giornale, la prima pagina l'ho letta. Ok, il Tempo l'ho letto, Repubblica l'ho letta, La Stampa ci mancherebbe, l'ho letta. La Verità, Sala indagato, il PD lo molla. Anche qui c'è una piccola divergenza, per qualcuno la Schlein l'ha mollato, qualcun altro dice solidarietà, dipende se il giornale è di destra o di sinistra. Il mattone in testa al sindaco di Milano. L'inchiesta per corruzione si allarga, 74 iscritti, l'assessore all'urbanistica pronto a dimettersi, però Beppe si prende il weekend, lunedì riferirà in consiglio. La sinistra, con poche eccezioni, non ha nessuna intenzione di difenderlo. Adesso lascerà la poltrona? Ellis Lane lo chiama ma non fa dichiarazioni. Meloni decida lui se riesce a governare. Ditemi se siete stati colpiti di queste meditazioni della Meloni e di Crosetto. Vi aspettavate una Meloni che dicesse via subito, non perda tempo, si dimetta subito, sala, eccetera, e invece la Meloni e anche Crosetto hanno voluto stagliarsi, essere differenti da quella sinistra che subito chiede le dimissioni quando qualcuno ha problemi, e quel qualcuno sono quelli di destra in questo caso. La Meloni ha detto no, se prendi un avviso di garanzia non è detto che hai fatto qualche cosa. Pure la Germania all'assalto del bilancio UE, dai partiti alle imprese in Europa tutti contro i piani di Ursula, che però ha approvato il ponte sullo stretto, e ve lo dico tra parentesi, ne parliamo alle 11. Questa mattina alle 11 avremo Nino Germanà, senatore della Lega, che chiaramente dalla Sicilia fa il tifo. Dove vado? Sono sulla Verità, dai, mi avete convinto. Penetro all'interno del quotidiano La Verità per farvi un esempio di cosa scrivono i giornali di centrodestra sulla vicenda milanese. Pagina 2, cricca edilizia, indagato pure Sala, la chat, come cazzo parli? La chat, la CHEAT è informato su tutto. La chat, c'era una chat che a quanto pare diceva che Sala sapeva. Il primo cittadino accusato per la conferma di Marinoni sotto inchiesta per aver spinto il progetto di Boeri. L'assessore all'urbanistica pronto alle dimissioni. Nei vari filoni gli avvisi di garanzia sono ormai 74. L'articolo di Alessandro Darold. Beppe si decida a lasciare, dice Maurizio Belpietro. Se Milano rischia di fermarsi, ragazzi, è questo il rischio vero, la colpa è dei suoi errori. Mentre il PD si scopre improvvisamente garantista, il borgomastro più glamour d'Italia ha perso la parola. Ma che altro deve succedere perché si faccia da parte? Quei tecnici con troppi interessi. La Commissione Paesaggio, formalmente consultiva, aveva esautorato gli organi eletti e i suoi membri avevano rapporti professionali con le imprese che dovevano valutare. Capito? E andavano un po' troppo d'accordo. La Verità, pagina 4, si urbanizza per pura speculazione. L'intervista a Maurizio Lai, la Milano esclusiva.
ha perso l'anima. Architetto, scenografo, designer, dice: il capoluogo è diventato una fabbrica espansa che funziona da lunedì a venerdì. Con l'autocertificazione si è tolta responsabilità all'ente pubblico. Le piazze senza alberi sono tristi. Ma attenzione, la segnalazione più bella che vi faccio è quella che scrive Sarina Biraghi oggi sulla Verità: il modello Global City è fallito. E a dirlo è il deputato della Lega Giulio Centemero, autore di un libro che secondo me dovreste portarvi in spiaggia quest'estate, davvero premonitore sull'implosione della metropoli targata sinistra. Torni a essere abitata dalla classe media e non solamente dai ricchi. È un mago, Giulio Centemero? No, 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 semplicemente ci vede lontano come molti della Lega. Mai titolo fu più azzeccato. Anche i ricchi piangono. Baldini e Castoldi è l'ultimo libro del deputato della Lega e nuovo presidente dell'Assemblea parlamentare del Mediterraneo, Giulio Centemero, che salutiamo, il quale ci consegna un ritratto disincantato e coraggioso di Milano, la città che più di ogni altra incarna in Italia l'immagine della Global City, percorrendo in rassegna una serie di fenomeni tipici della metamorfosi della città tra opportunità, conflitti, contraddizioni. Quasi un libro premonitore rispetto all'attuale terremoto giudiziario sull'urbanistica. Tutto da leggere, il libro del deputato della Lega Giulio Centemero, Anche i ricchi piangono. Sapeva già tutto. Ma guarda che succede, siamo sempre troppo avanti noi, per quello che a volte non veniamo capiti. Ciao al Centemero e naturalmente un'ideuzza ve lo do, visto che state per partire per le vacanze. Pensa a essere in spiaggia e leggere questo libro davanti a qualche bel comunista preoccupato per il futuro di Sala. Stiamo scherzando, ridiamoci, non c'è niente da ridere, Sammy, non c'è proprio niente da ridere. Sei l'unico che fa una rassegna stampa schiamazzata, vergognati. Schlein sta con Mr. Expo, ma solo al telefono. Siamo ancora sul quotidiano La Verità che la racconta giusta, pagina 5. Continua l'imbarazzo nelle fila del PD. Il segretario non prende posizione sulla vicenda, ma esprime solidarietà e vicinanza da dietro una cornetta. I Verdi Meneghini parlano di Tangentopoli. Nel centrodestra la Russa è netto, giunta inadeguata, ok? L'ex borgomastro ricorda: abbiamo adottato una linea durissima, parliamo con Albertini, abbiamo adottato una linea durissima, c'era la legge Severino, io ho messo in pratica la legge Severissimo, niente incarichi a chi aveva ricevuto anche solo un avviso di garanzia, e c'era un rapporto di trasparenza con la procura. Quando presentavo dei nomi, il procuratore Francesco Saverio Borrelli mi avvisava se fossero sotto indagine, anche in modo riservato, anche se le indagini non erano ancora note. Così l'ex sindaco di Milano, Gabriele Albertini, ricorda il suo modello Milano. Investimmo 6 miliardi senza aver indagati, ma non si scambia un avviso di garanzia con una condanna. Ecco il ricordo dell'ex borgomastro milanese Albertini, con la I. Avanti con le notizie, siamo ancora sulla Verità, perché qui c'è un'altra di notiziona una che non riguarda Milano. A pagina 15, attenzione, attention my friend, la dottrina woke. Vai in bagno. Cioè io sono qui a dire attention my friend, c'è una notizione bomba e il regista che va in bagno. Ho capito che la mia notizia, la mia rassegna in generale fa un effetto positivo. No, ci mancherebbe, vai pure a bere un caffè, tanto io vado avanti anche da solo. No, vai pure, vai. Ha mollato anche il regista, è andato al cesso.
Dottrina woke, laburisti all'incasso, abbassare l'età del voto a 16 anni. La sinistra britannica punta a far passare una legge per ampliare la platea dei suoi potenziali elettori, ovvero la generazione dell'inclusione e del politicamente corretto. È la prova che Farage è molto temuto. Già, perché i sedicenni votano tutti da una certa parte, sono quelli che hanno avuto un lavaggio del cervello woke ancora maggiore. E c'è anche la foto della ragazzina di 12 anni vestita all'inglese con la bandiera dell'Inghilterra, che è stata allontanata da una scuola perché aveva questo abito nazionalista messo appositamente nella giornata della diversità culturale. La diversità culturale lei non può dire che è puro sangue inglese. No, non si può dire. Interessante questa cosettina, interessante. Attenzione, a pagina 17. Siamo ancora sulla Verità, che dice la verità, e noi che abbiamo una 500 un po' ce ne vergogniamo, che Stellantis investe e assume in Africa. Mentre sprofonda in Europa, il gruppo degli Elkan raddoppia la produzione nell'impianto in Marocco. Buona 500, fatto Marocco, buona tutto, anche compreso piatto che va, tu compri buono. Sul piatto 1,2 miliardi e 3.100 posti di lavoro, tutti marocchini. Intanto la Cina vuol calmierare la corsa a ribasso sui prezzi delle elettriche che sta mettendo in crisi le sue aziende. Vomito, no, non oserei mai, assolutamente, però investe e assume in Africa Stellantis. E quanti soldi gli abbiamo dato a Stellantis? Quanti? Vado, corro, sono in terribile ritardo, ma d'altronde il piatto è ricco, amici Fico, non potrei fare altrimenti. Facciamo un giro sul Corriere, ci state? Prometto di fare una cosa veloce, non sentirete dolore. Inchiesta a Milano, scontro su Sala. All'interno, attenzione, c'è la piantina, dalle torri agli scali, cosa c'è in gioco? La mappa degli interventi e degli affari, l'ipotesi dello stallo dei cantieri. Attenzione, Giacomo Valtolina la tira lunga, ma praticamente in ogni quartiere di Milano c'è un edificio a rischio. Che facciamo? Li buttiamo giù? E c'è il Pirellino, la vicenda del Pirellino, ragazzi, veramente, ve la dobbiamo raccontare. Meloni dare le dimissioni non per un avviso di garanzia. Già. Nel PD i timori, poi il sostegno, Schlein sente il sindaco, giro pagina, e naturalmente poi ci sono anche i politici nostrani che dicono la loro. Rispetto per i magistrati, ma non ho dubbi su Beppe né sul modello di città. Renzi che poi dice salva Milano, necessarie leggi più chiare. Noi l'avevamo fatto, il PD che ce l'aveva chiesto, poi si è imboscato tutto quanto. Per colpa di chi? Bella domanda. È bellissimo sul Corriere, attenzione, dov'è? Eccolo qua, dai. Gergev, ragazzi, cioè è quel musicista filoputiniano che deve suonare nei prossimi giorni a Caserta. Dopo tutta la pubblicità è corsa ai biglietti in prima fila, tutti che comprano il biglietto per assistere al concerto di Gergev. Tutti vogliono la prima fila per contestarlo. No! Mobilitazione degli ucraini per il concerto del 27 luglio a Caserta. Voci su una rinuncia del maestro russo vicino a Putin. E il 27 luglio la Reggia di Caserta e questo maestro russo Gerge vicino a Putin dovrebbe dirigere un concerto. E la vicepresidente PD del Parlamento UE, la Picerno, ha esortato a annullare l'evento. Anche il nostro ministro della cultura ha detto insomma non è proprio il massimo, però insomma non la meniamo tanto. Adesso vanno a ruba i biglietti per ascoltare Gergev, ma ci sono gli ucraini in prima fila che vogliono contestarlo.
Chi c'ha la maglietta con la faccia di Putin? Sulle mani, dai, adesso nessuno ce le ha, dai che l'avete comprata ai tempi, vabbè, ma ci mancherebbe, stiamo scherzando, adesso mi mandate la Digos a casa, vado, giro la pagina, santa polenta, avremo anche quella Pontida, e lo sapete, il Grimoldi vuole portarsi la polenta, anche, speriamo faccia fresco naturalmente. Il quotidiano Il Giornale, cantieri, sala trema, 74 coinvolti, così si approvavano i lavori. Pressione di Boeri per la sua torre, da bocciata diventa subito promossa, e il membro della commissione chiede favori all'Archistar per il figlio. Per la procura, imprese private e Tancredi sono i grandi registi, lungo l'elenco delle pratiche su cui ci sono state interferenze, così per l'accusa Catella minacciava l'out-out al comune. Insomma, chiaramente avete capito, anche sul quotidiano Il Giornale, paginoni riservati a questa inchiesta. Il sindaco indagato nel mirino dei PM, lui debole ostaggio del clan del mattone. Per gli inquirenti Sala era strumento per aggirare regole e aiutare il piano ombra. Attenzione, protesta in consiglio, guarda che giunta in bilico, i legali a Tancredi, valuta il passo indietro, parte della maggioranza spinge per l'addio immediato, centrodestra in aula con gli scatoloni, chiede il trasloco, guarda qui, guarda c'è anche la Sardone, chiaro che lunedì pomeriggio si riunisce il consiglio, cosa succederà? Che cosa vorreste che accadesse? Ditemi la vostra inviando un WhatsApp al 340 6709 659. Interessante l'analisi a pagina 5 del Giornale di Filippo Facci. Il sistema a Milano come il caso Genova. Basta fare politica per essere criminali. E comunque questa è una grande verità, signori. D'azioni e incarichi alla luce del sole, le procure estendono i confini dei reati. Non ci sono mazzetti o soldi nascosti, solo reati evanescenti come false dichiarazioni di qualità proprie o di altre persone. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. La pressione atmosferica torna ad aumentare sul nostro paese, giornata quindi ampiamente stabile e soleggiata da nord a sud. Al mattino avremo cieli sereni praticamente ovunque, salvo per la presenza di qualche nube sparsa ma del tutto innocua al nord e sulle estreme regioni meridionali. Nel pomeriggio poi non sono attese variazioni degne di nota, da segnalare solamente la possibilità di isolati rovesci sulle Alpi orientali di confine. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza. Per tutti i dettagli, come sempre, c'è la nostra app. Una buona giornata da Alessandra Tropiano. Avete ascoltato le previsioni del giorno. Ogni giorno migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, l'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti, l'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli €99 anno. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Care amiche e cari amici di Radio Libertà, buongiorno da Alberto Acerbis. Dopo la chiacchierata che abbiamo fatto, che stiamo facendo parlando dell'olio extravergine di oliva, mi fa piacere che molti ci chiamano. Mi dimentico di dirvelo. Se qualcuno volesse delle informazioni più dettagliate, può chiamare 030 68 40 408, chiede di me, di Alberto Acerbis, e mi chiede tutto quello che vuole sapere sul nostro olio extravergine di oliva. Tante cose ve l'ho già dette io, ma c'è poco da dire. È olio italiano, estratto a freddo da olive italiane. Se volete le analisi chimico-fisiche,
per una eventuale dieta che vi chiede il medico, per una vostra cosa, chiedetele, noi ve le mandiamo chiaramente, però quella è una richiesta importante e noi lo facciamo volentieri. E mi chiamate a volte, mi dite: Alberto, ne è ancora di olio? Sì, siamo un po' verso la fine. Noi siamo presenti sul mercato da tanti anni. Prenotate le 6 bottiglie, 3 del fresco di Frantoio, 3 del primo novello etichetta nera. Il fresco di Frantoio ottimo a crudo in cottura. Il primo novello etichetta nera è quello della domenica, vi ricordate? Compravi il vestitino bello, quello lo metti su, lo porti alla domenica. Diciamo noi a Brescia quello del dè della Ur, cioè c'è una scarpa per tutti i giorni e una scarpa per la domenica. Il primo novello etichetta nera è un po' l'olio della domenica, quello del bruschettone, insomma, quello della compagnia, quello che fa sorridere, quello che fa riscoprire i sapori di un tempo, e per me ce n'è tanto bisogno, ce n'è tanto bisogno. Insomma, 84 euro, 6 bottiglie, trasporto non lo pagate, sull'uscio di casa, per ordinare, perché io poi guardate che ambasciatore non porta pena. 030 68 44 08 è Brescia, oppure il nostro sito olioacerbis.com, perché come diceva il nonno, l'olio bu è sempre regalo, e così sia. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Cara musica, tu che mi hai salvata sempre, mi conosci veramente, molto più di questa gente. Cara musica, prendi in mano il mio dolore, assapora il suo sapore, senti quanto fa rumore, quest'anima che piove, ma porta dentro un sole la lascia sola mai. Quel sole somiglia a una canzone che mi conduce altrove, dove ogni singola emozione trova le ali e vola, si libera nell'aria e vola, e non importa se mi sento sola, vola, si fonde col colore dell'aurora, se chiudo gli occhi sto sfiorando il blu, se chiudo gli occhi vedo un po' di più. Cara musica, tu che hai preso la mia mano e mi hai sussurrato piano, io ti porterò lontano, dove i sogni tuoi si avverano, dove gli occhi tuoi non tremano, quando tutto intorno muore, senti quanto fa rumore, quest'anima che piove, mentre ogni singola emozione trova le ali e vola, si libera nell'aria e vola, e non importa se mi sento sola, vola, si fonde col colore dell'aurora, se chiudo gli occhi sto sfiorando il blu, se chiudo gli occhi vedo un po' di più. Vola, si libera nell'aria e vola, intanto nasce una canzone nuova, vola, si fonde col colore dell'aurora, se chiudo gli occhi sto sfiorando il blu, se chiudo gli occhi vedo un po' di più, se chiudo gli occhi e sto sfiorando il blu. Suona bene a quest'ora del mattino la canzone Musa dell'artista
Bambina, così si fa chiamare questa cantante che stiamo seguendo ormai da parecchi mesi, una canzone per la musica, colei che ha sempre parlato al posto suo. Era arrivato il tempo di mettersi a nudo per davvero e Bambina l'ha fatto in questo pezzo intitolato semplicemente Musa. 8:38, il buongiorno rinnovato, la voce di Sammy Varin su Radio Libertà. Buon mattino a chi sta cercando spunti, magari per decidere ancora quale quotidiano acquistare questa mattina, e lo so che siete un po' vintage, il giornale. L'odore della carta, ci piace ancora, pochi ma buoni. E allora cosa comprare quest'oggi? Prima però di un consiglio per gli acquisti c'è uno che vuole parlare, ma chi è? Ma cosa cacchio, perché mi dovete dare queste cose che io faccio volentieri a meno, sul cursore senza una parola lo faccio fuori. Cosa Noi c'è? ci sentiamo così, che non abbiamo capo. Chi è? Ovunque, né polizia né niente. Ma che cacchio? Io faccio il mio, basta, io fumo le mie canne, faccio la musica. Stop, chi mi rompe il cazzo lo facciamo fuori. La strada è la mia panca. Facevamo cose serie, un po' di tutto. Spaccio, rapino. Tipo arrivi in un paese che non ti sopporta, non ti spinge. Cosa fai? Mica stai davanti al supermercato a chiedere monetine. E come fai? Vai a spacciare, vai a fare le cose. È una gang come in America. E se toccano uno della gang che succede? Pisse, pesante, sangue. Appena ti guardo tu, subito. KO, finita la storia. E voi siete armati? Camminate armati? Sì. Anche loro, tutti? Tutti. Capito? La Milano di Beppe Sala. A Milano comandano i baby stranieri. Lo ha messo Isabella Tovaglieri, europarlamentare della Lega, in pagina poco fa. Mamma mia, che paura. E sono pure brutti. E uno dice, fosse carino. Dai, adesso Sammy Varin vai a pure tirare fuori su una bella, cioè, te se ti vedono in giro cosa ti fanno? Ma infatti compaio poco. Sì, ricomincio con i messaggi WhatsApp aspetta un po', mi permetto se la Meloni dice che è inammissibile il bombardamento di una chiesa, ritiene ammissibile lo sterminio dei bambini, eccolo lì. Se fosse inammissibile, di conseguenza tagli i rapporti con Israele. Qualcuno crede ancora che l'Unione Europea difende la democrazia, ovvero il modo migliore per esercitare la dittatura? Io sono sempre del parere che la verità stia nel mezzo, ok? E infatti ieri comunque Tajani ha detto che è una vergogna che si continui a bombardare bambini e chiese, e Tajani ogni tanto dice anche delle cose fuori dal seminato. È stata la prima frase che ha detto da quando lo conosco. Dai, stiamo scherzando. Sì, dai, un po' di messaggi li tengo lì al caldo perché devo ricorrere sul quotidiano Il Giornale, ancora sul Giornale, oggi pienissimo. E tra i candidati, secondo me, da acquistare, il centrodestra si divide, scrive a pagina 6 il Giornale, tra garantismo e accuse. Meloni, non cambio idea in base a chi è indagato. Vedete, insomma, su Sala c'è chi è più garantista come la Meloni e chi come Salvini dice giunta disastrosa, i cittadini votino. Crosetto un po' più moderato, ma dice un'altra verità: le toghe vogliono fare i legislatori, sì, e adesso vogliono prendere in mano Milano, la prendono in mano loro. No, la verità. Il retroscena di Pasquale Napolitano, anche qui, la verità nel senso che dice è una certa verità, la caduta di Mister Expo da federatore ad appestato, addio, ambizioni da leader della sinistra verde-rossa. Gentiloni, già solo nominare questo Gentiloni, vedo che cambiate espressione, lo voleva a capo della gamba centrista. Bettini lo vedeva come la carta per unire Dem e 5 Stelle ed è stato a un passo dal lanciare il suo partito. Naturalmente si parla di Beppe Sala.
Attenzione, in Campania, oltre a fare la fila per andare a fischiare Gergiev, Elli incontra De Luca e chiude l'accordo. La Campania ai grillini, il candidato sarà Fico, lo scrive il quotidiano Il Giornale, altri sono ancora un po' indecisi, ma vabbè. Pagina 8, la città bloccata, siamo sempre a Milano. Allarme costruttori, permessi fermi, nel 2026 salta tutto, la commissione paesaggio paralizzata da novembre, l'ipotesi del commissario. Oltre 4.000 famiglie ostaggio dei cantieri chiusi, hanno investito e si ritrovano senza casa, magistrati e comune, nessuno ci aiuta. Ancora sul quotidiano Il Giornale, lo dicevo ieri, lo ripeto quest'oggi, è ufficiale, è scritto, Trump riscrive la ricetta della Coca-Cola, signori. Lui è sicuro, dice è migliore con la mia ricetta, zucchero di canna al posto del mais. L'ordine del tycoon alla multinazionale, la Casa Bianca, caviglie gonfie, insufficienza venosa, perché gli hanno trovato che è un po' gonfio, eccetera. Donald Trump però intanto, ragazzi miei, e qui parlo con tutti voi, cambia la Coca-Cola, o almeno così annuncia. Tu dici, vabbè, in effetti di cosettine ne ha dette Trump, che poi non le ha fatte, ma le sta per fare. La passione del presidente per la Coca-Cola è cosa nota e ora afferma che il colosso di Atlanta ha accettato di modificare la ricetta per il mercato americano sostituendo lo sciroppo di mais con lo zucchero di canna. E qua mi fermo, ma chiaramente è tutti allarmati perché dice, oddio, cambierà sapore la Coca-Cola, sarà come quella egiziana che fa assolutamente cagare, staremo a vedere. Intanto vi ho detto una cosa che non sapevate, ok, già. Avanti con le notizie. Devo segnalarvi che anche il Giornale ne parla con Valeria Braghieri, la deriva woke censura pure la studentessa troppo inglese, con un trafilone lungo con la foto di questa studentessa, ma la riprendiamo da un altro giornale, giustamente una roba che comunque ha fatto un po' impressione, noi che diciamo viva l'Italia, viva l'Italia, viva l'Italia, uè, lo dite voi, mica per forza lo deve dire anche Sammy Varin. Se ci mettiamo una maglietta con l'Italia è nel giorno in cui si celebra invece tutte le culture, e celebri tutte le culture ma non quella italiana, capito? Non si fanno queste cose, Varin, come quando mi interrogavano in matematica, la prova diceva Varin. Qui casca l'asino, diceva, è vero, no, va bene, si scherza, dai. Libero, certo, Sala è fritto, la sinistra è cotta. Tecnici a libro paga dei costruttori, ecco tutte le accuse della procura, che forse è la cosa principale, capito? Come funzionava la commissione paesaggio. Per i PM il sindaco sapeva dei conflitti di interesse di Marinoni, da lui nominato 2 volte. Alcuni architetti dell'organo consultivo spingevano i progetti dei privati che li pagavano. Attenzione, il sottosegretario leghista Morelli chiede controlli al villaggio olimpico. Chiediamo al comune immediate verifiche per il villaggio olimpico e per il Pala Santa Giulia affinché sia garantito il rispetto della tempistica e non subiscano ritardi in vista delle Olimpiadi Milano Cortina 26. Così in una nota sottosegretario di Stato Alessandro Morelli dopo le ultime indiscrezioni emerse dall'inchiesta sull'urbanistica che ha investito Milano. Che cavolo, si ferma Milano e non è che non riusciamo poi a fare le Olimpiadi con tutto pronto. Non facciamo scherzi. L'imbarazzo del PD su Sala indagato per falso politicamente è fritto. Siamo sempre sul Libero. Il gelo della Schlein, solo una telefonata a Sala, ma a Genova, guarda qua, manifestava per cacciare via Toti. Elli parla di tutto, dal Medio Oriente ai migranti, ma non del sindaco Sala. Altri idee ma attaccano le destre, sono gli stessi che urlavano in Liguria. Senatrice
Sandra Zampa, senatrice del PD. Vergognosa aggressione a un sindaco. Maiorino, consigliere del PD. La destra farebbe meglio a tacere. Alfieri, senatore del PD. Con Beppe Sala Milano è una città migliore. La Simona Malpezzi, simpaticissima. La mia fiducia in lui non cambia di una virgola. Tutto questo solo e soltanto sul quotidiano Libero, che svela chi sono stati i compagni ad affossare il Salva Milano. La norma avrebbe favorito nuove opere urbanistiche, il PD era d'accordo, poi le prime indagini e il cambio di rotta, scrive Andrea Valle. L'iter è stato avviato un anno fa ed è poi morto. Per colpa di chi? Punto di domanda, giro e attenzione, pagina 7, il centrodestra accelera, vai, riprendiamoci Milano, l'inchiesta rende ancora più aperta la partita, parla Romeo, il segretario della Lega Lombarda, oltre che il responsabile della Lega, capogruppo al Senato, non giochiamo a nascondino, presto il candidato sindaco di Milano, Forza Italia che dice ora un profilo forte, chiaramente c'è Lupi che potrebbe farlo sicuramente. Enrico Paoli, da una parte c'è la linea barricadera della Lega, muoviamoci a trovare il candidato sindaco per Milano, giochiamo meno a nascondino. Poi, dove da? Si è nascosto dietro, perché ti nascondi? Ma il regista si nasconde, afferma il capogruppo del Carroccio al Senato Romeo. Dall'altra quella tattica del presidente dell'Aula di Palazzo Madama Ignazio La Russa, sicuramente la giunta Sala ha dimostrato di non essere adeguata. Nel mezzo, non potendo mancare una terza posizione, c'è Forza Italia che invita alla riflessione, vogliamo costruire rapidamente una candidatura forte, ma non siamo quelli delle piazze con monetine o cappi in mano, sottolinea Alessandro Sorte, deputato di Forza Italia, segretario regionale del partito in Lombardia, con il supporto di noi moderati. Il centrodestra deve preoccuparsi di individuare rapidamente candidati e progettualità per Milano, afferma Maria Stella Gelmini, senatrice di Noi Moderati. Ma da qualunque parte la si voglia prendere, è del tutto evidente che la tempesta perfetta che ha investito Milano con l'inchiesta della procura sull'urbanistica, con il sindaco Beppe Sala indagato e la richiesta dei domiciliari per l'assessore Tancredi, ha portato il centrodestra a sentire l'odore del sangue. E il gioco delle posizioni è solo e soltanto un meccanismo tattico di posizionamento legato agli umori del proprio elettorato, perché la sintesi è una sola. Se la giunta Sala cade, il centrodestra ha la storica occasione di riprendersi Palazzo Marino, sede dell'amministrazione comunale del capoluogo lombardo, e naturalmente non soltanto l'importanza di diventare sindaco di Milano. Restate lì, c'è il Qui Parlamento, signori, con Virginio Caparvi. Ci ritroviamo poi nuovamente con qualche minuto di rassegna stampa e poi che idea, ascoltare le vostre telefonate allo 02 9294 7222. A tra poco. Qui Parlamento. Grazie Presidente, colleghi. Esprimiamo un convinto sostegno alla mozione di maggioranza, una mozione che affronta con serietà e visione di sistema una delle più gravi distorsioni del mercato del lavoro, il cosiddetto fenomeno del lavoro povero. Parliamo di lavoratori che, pur essendo occupati, non riescono a raggiungere una condizione economica dignitosa, prestando pure la propria attività quotidianamente, alla fine del mese non hanno una retribuzione sufficiente a garantire loro una vita stabile, sicura, libera. Ce lo ricorda anche oggi il Presidente Mattarella in occasione del congresso confederale di una sigla sindacale, come il diritto al lavoro e ad un'equa retribuzione siano elementi necessari per un'esistenza libera e dignitosa e sono dunque obiettivi irrinunciabili. E ce lo ricorda il Presidente perché il lavoro povero è una piaga che mina proprio alla base alcuni principi costituzionali della nostra Repubblica, e quindi in quest'Aula noi ci possiamo dividere legittimamente sul come affrontare questa piaga, ma di certo non possiamo tollerare che qualcuno metta in discussione la volontà di tutto il Parlamento di affrontare questa piaga e di risolverla, una piaga che non è figlia del contingente, ma è che è figlia di un problema sistemico. E quindi troviamo anche sconveniente continuare ad assistere
da parte di alcuni partiti politici a un teatrino nel quale esponenti politici brandiscono questo tema e con esso quello del salario minimo come fossero un'arma, perché questo non rende giustizia all'importanza, alla crucialità e anche alla complessità di questo tema. Anzitutto, come già detto, il problema non è figlio del contingente, ma un risultato di carenze strutturali di un modello economico che per troppo tempo ha tollerato segmenti produttivi basati sul basso costo, sulla precarietà, sull'assenza di investimenti in innovazione, formazione e qualificazione. Per anni infatti si è sacrificata la qualità del lavoro in nome della precarietà, spesso confusa con flessibilità, senza costruire un vero sistema di protezione, di crescita professionale e di valorizzazione delle competenze. La mozione che ci accingiamo a votare come maggioranza e che oggi discutiamo ha un merito fondamentale: riconduce il tema del lavoro povero a una responsabilità sistemica e propone una risposta organica, non fatta di slogan, ma di politiche integrate, concrete e misurabili. E proprio perché la risposta deve essere organica e non propagandistica, vale la pena ribadire ancora una volta, pur essendo tutti d'accordo chiaramente su quei principi costituzionali che difendiamo tutti, come questa maggioranza e nel caso specifico il nostro gruppo non è d'accordo sull'approvazione di un salario minimo, perché, utilizzando una metafora medica, il salario minimo andrebbe a risolvere una sintomatologia, ma non per questo eradicare la malattia. Il lavoro povero è una manifestazione evidente di una distorsione del sistema: precarizzazione del lavoro, depotenziamento della contrattazione collettiva, soprattutto nei settori meno rappresentati, segmentazione del mercato del lavoro che divide lavoratori tutelati e lavoratori non tutelati, produttività stagnante e debolezza della formazione. Il salario minimo in questo contesto è un tentativo di alzare artificialmente il livello del reddito senza correggere le cause che producono bassi salari, e non solo non sarebbe dal nostro punto di vista risolutivo, ma rischierebbe anche di innescare degli effetti collaterali ancor più dannosi. Rischierebbe ad esempio di legittimare il salario minimo come soglia di riferimento, abbassando le ambizioni negoziali e comprimendo la contrattazione collettiva. Di non incidere nei settori dove già oggi i contratti collettivi sono disattesi, cioè dove il problema è l'illegalità e il ricorso al cosiddetto lavoro grigio. Rischierebbe di colpire indirettamente le imprese più fragili senza un piano di sviluppo e qualificazione produttiva. E quindi ribadiamo anche oggi che non è giusto opporre soluzioni facili a problemi complessi. Lo abbiamo detto e lo ridiremo ogni qualvolta le opposizioni continueranno a brandire il tema del salario minimo come fosse la panacea di tutti i mali. Noi crediamo che serva una riforma strutturale, che servono molte riforme, molte iniziative strutturali che vadano nella direzione di un rafforzamento delle politiche attive per l'inclusione e la stabilizzazione occupazionale, il rafforzamento della contrattazione collettiva e il controllo contro il dumping contrattuale, gli investimenti in formazione e qualificazione, gli incentivi alla produttività di qualità legata all'innovazione, il contrasto a ogni forma di lavoro irregolare. La nostra mozione si muove proprio su questi punti: proseguire e rafforzare le politiche di sostegno all'occupazione stabile e di qualità, in particolare attraverso misure mirate all'incentivo all'assunzione a tempo indeterminato. E se anche timidamente è stato accennato da altri gruppi d'opposizione, vale la pena ricordare, non per vanto ma per onore della verità, che da quando si è insediato questo governo segniamo un 1 milione di contratti a tempo indeterminato, e quindi lo possiamo dire. E possiamo anche dire che sul tema del rafforzamento della contrattazione collettiva c'è sicuramente da lavorare, ma noi puntiamo molto su questa, sia su quella a livello nazionale che di secondo livello, perché è nei contratti sottoscritti dalle parti sociali che si stabiliscono i salari minimi effettivi e gli standard di dignità e legalità. Altrettanto significativo è stato il passaggio di recente approvazione per la legge sulla partecipazione dei lavoratori all'impresa, approvata recentemente, ispirata all'articolo 46 della nostra Costituzione, passata sotto l'atteggiamento benaltristico delle opposizioni, ma che noi crediamo invece finalmente possa riconoscere ai lavoratori un ruolo non solo esecutivo ma partecipativo, anche nella redistribuzione degli utili aziendali. Un cambiamento culturale che aspettavamo da anni
e strutturale che può rafforzare il potere contrattuale delle fasce più deboli, promuovendo giustizia sociale e produttività. Penso in particolare alla previsione che consente ai lavoratori di ricevere una quota degli utili aziendali con tassazione agevolata o di partecipare ai consigli di amministrazione e sorveglianza, un modo concreto per colmare il divario tra capitale e lavoro e per coinvolgere i dipendenti nelle decisioni strategiche delle imprese. Queste misure hanno anche una valenza economica e simbolica fortissima. Dicono chiaramente che il lavoro non è una merce, ma è una leva di crescita collettiva che va remunerata, rispettata e coinvolta. Non possiamo però dimenticare anche le molte categorie di lavoratori, pensiamo ai freelance, ai lavoratori delle piattaforme, agli autonomi occasionali. Per questo pensare di risolvere questo problema con decreto non è utile, perché molto spesso c'è un mondo che vive nel lavoro povero che non è neanche intercettato, perché vive nella illegalità. Invece incidere nel sistema significa poter aiutare anche queste sacche del paese. Ci sono appunto categorie che sono invisibili, privi di tutele, ignorate dalle statistiche tradizionali. Per questo è fondamentale l'impegno contenuto nella mozione a valutare forme di protezione anche per queste categorie, affinché nessuno sia escluso dal perimetro della dignità lavorativa. E altra leva fondamentale è quella fiscale, già anche questa introdotta da questo governo, e come è già stato fatto dobbiamo continuare a lavorare sull'abbassamento del cuneo fiscale, soprattutto per i redditi medio-bassi, per aumentare il netto in busta paga e far ripartire i consumi interni. Produttività e salari equi viaggiano insieme, ne siamo convinti. La competitività del nostro paese non è in contraddizione con questa battaglia, bensì il presupposto principale per attuarla. Un sistema economico il cui lavoro è sottopagato, precario, marginalizzato è un sistema destinato a regredire. Un sistema invece che investe nelle persone, nella formazione, nella qualità delle condizioni lavorative è un sistema che cresce, innova e compete. Quindi in conclusione, Presidente, noi nel sostenere questa mozione di maggioranza vogliamo significare quanto un modello di sviluppo responsabile basato sulla giustizia sociale che rispetta la dignità di ognuno e senza ammiccare a modelli teorici che rischierebbero di compromettere la stabilità del Paese senza risolvere alla radice il problema del lavoro povero, sia la direzione che intendiamo continuare ad intraprendere. Significa sostenere, votare questa mozione significa sostenere il lavoro quale principale strumento di inclusione e di emancipazione, come ci ricorda la nostra Costituzione. E significa soprattutto dare voce a milioni di lavoratori silenziosi che ogni giorno contribuiscono al benessere collettivo, ma che troppo spesso restano confinati ai margini delle nostre comunità. Ribadiamo dunque ancora una volta il nostro voto favorevole alla mozione di maggioranza. Grazie. Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Ti ho vista sfiorare i bordi della notte. Non lasci impronte, lasci graffi e sospiri. Respiri piano per non far rumore, come chi sa già. Non ti fermerai, che è un attimo. Vorrei tenerti per la mano, se vuoi stare ti puoi fermare con me. Lo so, sei fatta come il vento. Sei qui, ma poi tu voli via. Mi baci e scappi via. Lontano, poi ritorni ancora sotto il cielo di Milano. In ogni tuo sospiro, tra sacro e profano, ti perdo in partenza, mi lasci la mano, dentro questo vento ai confini dell'urbano. Ti muovi la notte, poi al risveglio non ci sei, coi passi leggeri, fossi in te
profumo del mistero inafferrabile. Mi baci e scappi via, lontano, poi ritorni ancora sotto il cielo di Milano, in ogni tuo sospiro, tra sacro e profano. Ti perdo in partenza, mi lasci la mano, dentro questo vento ai confini dell'urbano. Resti un mistero e non sei una presenza, resti un assaggio ma per me non sia abbastanza, resti tempesta, nessuna certezza, resti con me ma non ci sei. Mi baci, scappi via lontano, poi ritorni ancora sotto il cielo di Milano, in ogni tuo sospiro, tra sacro e profano. Ti perdo in partenza, mi lasci la mano, dentro questo vento ai confini dell'urbano. Così fragile, urbano, sei urbano, mi lasci la mano, dentro questo vento ai confini dell'urbano. Ma la canzone fu più azzeccata, si intitola Ai confini dell'urbano e si parla di Milano, naturalmente dell'attrattiva, anche dei grattacieli di Milano, dell'amore, degli amori che scoppiano a Milano e naturalmente del Maranza che ti rincorre per violentarti. Gianni Negri, cantautore e polistrumentista, lui arriva da Napoli ma è rimasto affascinato dalla nostra Milano con l'autrice Patrizia Colombo, che salutiamo. Hanno musicato l'attrazione inafferrabile, i legami sfiorati e mai vissuti, quelli belli, ragazzi, che a Milano ad esempio possono nascere, tutto il contrario di quello che stiamo celebrando noi, perché noi, e siamo qui anche per mettervi qualche punto interrogativo in testa, funziona così tutto bene a Milano? Chissà perché che ci viene qualche dubbio, è vero. Il buongiorno rinnovato da Sammy Varin, siamo in diretta nazionale su Radio Libertà, con un saluto a chi ci segue sulla pagina della Lega Salvini Premier, pagina Facebook, ma anche su YouTube, su quella di Radio Libertà. Ciao ciao, buongiorno a chi ci ascolta con la Radio DAB e anche sul sito radiolibertà.net, che è anche un sito di controinformazione, lì leggete dei commenti interessantissimi. Buon mattino a chi ha scaricato l'applicazione di Radio Libertà sul proprio cellulare e ci porta in lungo e in largo, su e giù per il mondo, anche chi va al lavoro a Milano in metropolitana. Mi rituffo sui quotidiani, ma tra pochi minuti aprirò anche le linee allo 0292947222 per sentire i commenti alla rassegna stampa e naturalmente leggerò i vostri WhatsApp al 340 6709 659. Sto festeggiando i 25 anni di Libero proprio leggendovi questo giornale. Abbiamo parlato del centrodestra che accelera iniziando a dire riprendiamoci Milano. Lunedì pomeriggio c'è il ritrovo in Palazzo Marino, si riunisce il consiglio comunale, non è che ci ritrova. Sarebbe bello che ci fosse fuori qualcuno anche a dire qualcosa, è una mia idea, Ma intanto quello che succede a Torino, che è più o meno come Milano, nel senso che con lo stampino sono fatti questi di centrosinistra, un'idea folle a Torino e attenzione, speriamo che Sala non faccia in tempo a portarla avanti pure lui, la Rossa Torino mette ai voti la proposta di requisire gli alloggi sfitti ai privati. La delibera voluta da alcune associazioni approda in consiglio comunale. Il centrodestra sulle barricate, è un attentato al diritto di proprietà. Scrive Andrea Carrabino oggi sul Libero. Il PD alla ricerca di una casa, la tua.
Per ora si tratta soltanto di un'ipotesi, ma è già sufficiente a spaventare i cittadini di Torino, e non solo, dato che rischia seriamente di diventare un modello replicabile da altre amministrazioni a guida Dem. In Consiglio Comunale a Torino sarà infatti messa in discussione una proposta di delibera che strizza l'occhio agli espropri di staliniana memoria. In sintesi, sarà esaminato un progetto che prevede in alcuni casi la requisizione delle abitazioni sfitte dei proprietari. Una norma di cui sarebbe orgogliosa Ilaria Salis. Qua mi fermo, avete capito, questa idea folle merita la vostra attenzione, ne parla solo il quotidiano Libero. Frase di Salvini. Salvini su Zaia, mi piacerebbe averlo al governo. Matteo Salvini apre a un possibile ingresso del presidente del Veneto Luca Zaia nel governo nazionale. Qui lo dico e qui lo ribadico. ONG pro migranti in rivolta, ma il governo tira dritto, attenzione, il giro di vite sugli sbarchi, l'appello di 32 associazioni che urlacchiano basta fermare le nostre navi, dobbiamo salvare vite, però i dati dimostrano che con meno partenze i morti diminuiscono, scrive oggi Francesco Storace sul quotidiano Libero. Intanto calano del 30% le richieste d'asilo secondo dati europei, ma eccola qua, cos'è successo in Inghilterra? Pagina 16 di Libero, messa in castigo perché indossava la bandiera inglese. Guardala qui, questa bellissima e coraggiosissima dodicenne. Una studentessa voleva celebrare l'identità britannica alla giornata delle culture. Prima glielo hanno vietato, poi in seguito al clamore hanno dovuto chiederle scusa. Carlo Nicolato, oggi sul quotidiano Libero. E sfortunatamente quando guardo l'Europa di oggi a volte non è così chiaro cosa sia successo ad alcuni dei vincitori della guerra fredda. Ricordate questo passaggio del famoso discorso di Vance a Monaco? Quello in cui parlava di minaccia interna e spiegava i motivi per cui l'Europa si sta ritirando in modo preoccupante da alcuni dei suoi valori più fondamentali. E appunto cosa sta succedendo a quei paesi che hanno combattuto per la libertà di sorprendere, di sbagliare, di inventare, di costruire. Tra questi c'è anche la Gran Bretagna, che ancora una volta in questi giorni sta dando ragione al vicepresidente americano con una vicenda esemplare, quella di Carney Wright, la ragazzina di 12 anni che per la giornata della celebrazione delle culture si è presentata a scuola vestita della Union Jack, cioè della bandiera nazionale, e per tale motivo è stata cacciata di classe e le è stato impedito di tenere il discorso che aveva preparato. Chi ci guarda in radiovisione guarda che bellissimo vestito, niente di inelegante o di straccioso come va in giro certa gente, un vestito con la bandiera dell'Inghilterra. Qua mi fermo, ma chiaramente, signori, pagina 16 di Libero merita assolutamente la vostra attenzione. Intanto apro le linee, chi ci segue in diretta alle 9:10 potete già iniziare a formulare il numero 02 9294 7222 per entrare in diretta con Sammy Varin e commentare qualunque notizia vi abbia fatto saltare sulla poltrona. Starmer chiede ai tedeschi di fermare i clandestini, un trattato di amicizia tra Berlino e Londra, mutua assistenza nella difesa e per la sicurezza, ma la Gran Bretagna teme di diventare un'isola di stranieri. Sfido, se poi non gli fate mettere neanche il vestitino con la bandiera dell'Inghilterra alla ragazzina, mamma mia. State lì in attesa, non agganciate, perché c'ho ancora qualche segnalazione potente da darvi, come a pagina 18 di Libero. Questa è terribile davvero, perdonatemi, tanta pena per quello che è accaduto lo scorso mese. La maestra morì sul bus, l'autista era al cellulare. La Procura di Como ha chiesto gli arresti domiciliari per l'autista alla guida dell'autobus che lo scorso 19 maggio si schiantò contro un furgone lungo la Pedemontana nel territorio di Lomazzo in Lombardia. Ricorderete, a bordo c'era una scolaresca di Cazzago Brabbia che rientrava da una gita e nell'incidente perse la vita la maestra Domenica Russo. La donna aveva 43 anni, tutta la conoscevano come Niki
era molto stimata dai colleghi, rimase incastrata tra le lamiere, morendo sul colpo. Anche diversi bambini rimasero feriti, per alcuni di loro è stata necessaria una prognosi fino a 45 giorni. L'autista era al telefono. 0292947222. I viva voce non ci sono negli autobus. Pronto? Buongiorno signor Sammy Lisetta. Buongiorno. Allora, oggi vado indietro di qualche giorno, voglio parlare di Forza Italia. Allora, signor Sammy, non era certo, secondo me, un mistero anche prima, ma certo è tutto più evidente dopo le dichiarazioni di Pier Silvio Berlusconi. Il partito è cosa nostra, ha detto, fra virgolette mettiamo, signor Sammy, è cosa nostra. Il partito fondato e finanziato dalla famiglia che garantisce ancora oggi finanziamenti. Non si capisce, signor Sammy, altrimenti la reazione sottomessa del segretario di partito Tajani, un piccolo esercito, secondo me, di soldatini agli ordini degli eredi Berlusconi. Intenerisce poi, secondo me, la dichiarazione di Gasparri. Mi ha detto che sono bravissimo, sono felicissimo, ha detto. Sembra la frase di un maestro che parla al suo alunno. Questa è la politica di oggi. Tanti agli ordini dei loro capi. Mi fa sorridere anche che alla tanto nostra auspicata autonomia regionale si debba aspettare la riunione dei capi a Roma per decidere ogni cosa. Il riferimento è al Veneto, signor Sammy, ma credo sia così ovunque. Forza Italia, o meglio, povera Italia. Tutto qua, io la saluto, buona giornata. Grazie. E buon fine settimana. Grazie, buon weekend anche a te. È chiaro che siamo in una coalizione e purtroppo i voti che c'erano prima non sono più quelli di adesso, anche se abbiamo superato di nuovo Forza Italia. E poi c'è un Pier Silvio che insomma è qualche passettino, un mezzo predellino forse lo ha fatto. Chiamate 0292947222 mentre facciamolo vedere ancora, signori. Ho in pagina il quotidiano Libero perché oggi c'ha un bel paninazzo per tutti voi per celebrare i 25 anni di questo quotidiano. Ci sono ritratti di tanti politici e non che hanno fatto l'Italia in questi ultimi 25 anni, e ci sono due paginoni, uno per Umberto Bossi con Così il Senatura ha scoperto il Nord, ritratto di Fabio Rubini. Sono schiacciato dal dolore ma non morto. Renato Farina racconta quella diretta che facemmo tanti anni fa dagli studi di Radio Padania, trasmettendo la voce, la prima voce di Umberto Bossi appena risvegliato in ospedale. Nella pagina successiva, tra i ritratti, c'è anche quello di Matteo Salvini, il leghista che ha cambiato la Lega, ritratto scritto dal nostro direttore Giovanni Sallusti, e da Vittorio Feltri il patto giallo-verde e il boom europeo. Si ricordano quei tempi, il bacio tra Salvini e Di Maio? Signori, correte a comprare il quotidiano Libero, oggi bello ricco, mi ci ficco. Pronto? Ciao Sammy, sono Marco da Mantova. Ciao. La vicenda della ragazzina inglese vestita con la bandiera del suo paese dimostra quanto sia l'ipocrisume di tutto il sinistrume dell'Europa. Vanno bene tutte le culture tranne le nostre. Allora, una domandina. Chissà perché certe inchieste pesanti capitano sempre su Milano, sulle città del nord e mai su Roma, su Napoli, su altre città più in basso, Firenze, eccetera, eccetera. Cosa c'è dietro questa inchiesta? Dove vuole arrivare la magistratura? Poi una riflessione sullo sbilancio europeo della von der Leyen, io lo chiamo sbilancio perché è pazza da legare. No, non è pazza, è semplicemente il suo progetto, lei e dei suoi amici riccastri, semplicemente 26-34. Non è che per caso, oltre che abbattere l'agricoltura europea per far entrare frutta e verdura del Sud America, perché è meno costosa della nostra, meno protetta della nostra, a favore delle armi, perché il bilancio europeo toglie fondi all'agricoltura e alle regioni per darlo al mercato delle armi. Non è che per caso il ponte sullo stretto la von der Leyen l'ha accolto per avere in cambio dalla Meloni i voti per continuare il suo percorso, compreso quello del bilancio europeo?
Ciao Sammy, grazie. Grazie. È vero, il ponte europeo è stato approvato anche dall'Unione Europea, ne parleremo questa mattina alle 11. Arriva il senatore Nino Germanà, anche dell'accordo firmato al MIT, accordo di programma che riguarda il ponte sullo Stretto. A proposito di ospiti, vi ricordo che questa mattina alle 11:30, lo sapete, di solito sto su artisti sconosciuti, questa volta mi è capitata e ho detto, ma sì, facciamo un bel regalino ai nostri ascoltatori più curiosi. Chi arriva questa mattina? Ore 11:30, Francesca Cipriani, con il marito Alessandro Rossi DJ hanno fatto una canzoncina divertentissima che si chiama Marilyn. Francesca Cipriani, quest'oggi alle 11:30 su Radio Libertà. Chi c'è in linea? Pronto? Sì, ciao Sammy, sono Walter. Oggi sono più pimpante perché non sto facendo 400 gradini di corsa. Meno male. Non sono floscio come ieri. Ascolta una cosa, ho appena sentito l'intervento del parlamentare che parlava di aumentare gli stipendi a chi prende poco. Ma la domanda è, c'è una richiesta fenomenale di persone qualificate nel lavoro e qualsiasi imprenditore, se assume una persona valida, sicuramente non gli dà 1.000 euro al mese, gli dà molti di più. E più è bravo e più viene pagato. Allora, perché continuiamo a fare battaglie per premiare chi non sa fare, scusa il francesismo, non sa fare un cazzo? Perché ci sono persone negli ambienti di lavoro che non sanno fare una minchia e sono quelli che sono sostenuti dalla destra, mentre le persone che guadagnano leggermente sopra il minimo, quelle vengono tassate. No, diamo più soldi a chi guadagna poco, ma se poco guadagni, poco fai. Io non ho mai visto un imprenditore che di fronte a un operaio che lavora, che si impegna, che non è mai in malattia, che si spacca il culo, non gli aumenta lo stipendio. Non l'ho mai visto, credimi, neanche il datore di lavoro più stolto. Uno che rende viene sempre ricompensato. E poi un'altra cosa, una battaglia della Lega dovrebbe essere la scala mobile. Sono rotti i coglioni aumentare sempre gli stipendi e le pensioni a chi prende poco. Facciamo la scala mobile, aumenti per tutti. Ciao Sammy. Grazie. Sono sassolini gettati che però magari a volte accendono anche dei discorsoni. Ad esempio, perché ci vogliamo liberare dei butta dentro? Ragazzi, ne parla oggi il quotidiano Libero, fa ridere, ma però un pochino sono fastidiosi. È una figura incomprensibilmente dilagata negli ultimi anni. Non puoi passeggiare tranquillamente che appena passi davanti a un ristorante, signora, vuole venire a mangiare? Oggi c'è del pesce buonissimo. I butta dentro di bar e ristoranti sono fastidiosi e partono i divieti. Si parte da Lucca, il comune di Lucca multerà i locali che si avvalgono di persone che cercano di convincere i passanti. Sono come quelle signorine che ti vogliono convincere e attenzione, se accetti, se io dopo entro nel ristorante mi date la multa, questione di vivibilità, provvedimenti del genere adottati anche in altri posti. Fatto sta, signori, che un pochino danno fastidio. Io facevo di quei salti quando in Grecia passavi e c'era quello che buttava i piatti per terra, sbrang, no? Per farti vedere che c'è il ristorante greco e qui, che paura, non si gettano per terra i piatti e ne rompevano così tanti. Sto divagando, sì. 0292947222. Pronto? Pronto? Uela. Sì, sono Graziano, salve Semimarini. Ciao. Ma prima di tutto ha ragione quel precedente l'ascoltatore, veramente ha detto le verità. Chissà una minima cosa che succede a Milano, chissà qualcosa, Dula che c'è dopo il ponte in giù, quando succede qualcosa là tutto sottobosco, non lo so, veramente c'ha veramente ragione. E poi scusa se insisto, tu che abiti qui nella zona galaratese, Cassano, Busto eccetera, se insisto un attimino sull'inquinamento, sugli ambientalisti eccetera, ma tu Semivarino sei andato qualche volta nei boschi? Qualche volta? Sì, quelli che rimangono proprio. Esatto, quello che rimangono. Sei andato a vedere che disastro? Sì. Ecco, noi parliamo di inquinamento eccetera, ma io dico sempre, e dopo chiudo perché ci sono altre cose, ma se le piante dovessero parlare, ma sai quante parolacce direbbero all'uomo?
anche sotto, sai che anche gli uccellini non si sentono più. Dimmi la verità, se tu senti ancora qualche uccellino, prima quasi davano fastidio. Perché? Perché non trovano da mangiare, quelle bestioline, quel coniglietto, quel eccetera, eccetera, non vedi più niente. Perché? Perché c'è quel cartone tra rametti che non si può toccare, la pianta che non può ritagliare, le foglie, eccetera, che con quel cartone, che dopo c'è quel cretino, come ho già detto altre volte, che dopo si diverte ad accendere il fuoco, no? Accendere il fuoco e eventualmente è un disastro. Però se fosse pulito, e il comune dovrebbe insistere e la Lega dovrebbe dire, questa è una cosa molto importante, che eventualmente il comune dovrebbe insistere, i proprietari, tagliare le piante e portare via tutto, non a tagliare la pianta che gli interessa il tronco e dopo lasciare il resto. Grazie caro. Chiaramente la Lega cerca di fare, ma se l'avete lasciata all'opposizione c'è qualcun altro che prende le decisioni. La calma di Meloni è perché non hanno un candidato. Potrebbe essere l'ex sindaco di Milano Albertini? Oggi comunque l'hanno intervistato abbastanza. Sono linee libere. Chi non è mai stato in onda, se volete entrare, chiamate al volo 0292947222. Ci sono ancora troppe persone che usano il cellulare alla guida, io ne vedo tantissime. Brava Giusy. E c'è il viva voce ormai in tutte le auto recenti, come la Radio DAB, sicuramente in tutte le auto recenti potete ascoltare Radio Libertà con la Radio DAB, o collegando il vostro telefono all'autoradio usiamo il viva voce, ma soprattutto lo sapete, col nuovo codice della strada dovete resistere. Sai che molte volte anch'io ho la tentazione, anche quando siete fermi al semaforo, guardo un attimo il cellulare per vedere il messaggio eccetera, no, è la beccate ugualmente o multone, anche se siete con l'auto ferma al semaforo. Non facciamo cazzate, resistiamo, è una tentazione e dobbiamo resistere, ce la possiamo fare. Lisetta, sono solo venditori di pentole, gli interessa solo che la gente compri, non il benessere comune, scrive Mauro per Lisetta. L'Italia, il volantino d'Italia Viva ridicolo, fammi vedere il volantino d'Italia Viva. Giorgia, quanto ci costi? E fa vedere tutti i rincari del pane, della carne, scusa, degli assorbenti. Sì, l'IVA aumentata, però quando avevamo diminuito nessuno aveva diminuito. I pannolini, i pedaggi più 2% rispetto al 2022 non mi risulta. La Lega ha votato proprio il non aumento. Bollo auto, cancellata rateizzazione per le auto sottoposte a fermo. Ragazzi, Italia Viva veramente si sta aggrappando alle cose più strane. Sala va contestato dal punto di vista politico. Non facciamo come i sinistri, scrive Pierangela. Buongiorno, io la notizia della Coca-Cola l'avevo già sentita, mi ha indignato non poco, l'ho detta io ieri, scusa. Nessun altro ha osato dire che la Coca-Cola avrà un'altra ricetta, che poi doveva essere segreta. Come fa Trump a sapere gli ingredienti della Coca-Cola? 0292947222. Pronto? Pronto? Ciao. Ciao, sono Marco da Settimo, torinese. Ciao. Senti, oggi vorrei esprimere il mio totale dissenso verso il sindaco di Torino e la sua idea assurda, incredibile e balsana del sequestro degli appartamenti sfitti, perché siamo al peggio del peggio della sinistra. E soprattutto questi hanno poi, lo sai, è la mania poi di replicare in ogni città in mano alla sinistra la stessa idea. Quindi se dovesse passare ci sarà un bel casino. Grazie caro, ti abbraccio, corro a prendere un'altra chiamata. Pronto? Ciao Sammy, Augusto da Lecco. Ciao. Ciao. Allora, come sai io sono stato militante della Lega per più di 30 anni. Poco. E devo dire che non c'è limite al peggio per questo governo. È diventato il più filo sionista e filo ucraino d'Europa. E la cosa è veramente stomachevole. Non so cosa dirti. Ci mancava solamente il figlio di La Russa, capo dell'ACI, a 250.000 euro all'anno, senza fare un cazzo per completare l'affidabilità e la decenza
di queste persone. Spero che la Lega arrivi ad una svolta, non so come, ma siamo aperti ai miracoli e che Dio ce la mandi buona. Ti saluto e ti ascolto sempre volentieri. Sei gentile, io approfitto naturalmente per ricordarvi che proprio questa sera si aprono tantissime feste della Lega, quella di Pontida si è aperta ieri, in Bersago, Spino d'Adda, con ospitoni, compreso il segretario federale Matteo Salvini, praticamente ogni sera Salvini è da qualche parte. C'è ancora una chiamata in attesa? No, allora secondo me, scrive qualcuno, in Israele, sulla striscia di Gaza, se liberano i prigionieri smettono di bombardare, scrive qualcuno. E ancora, guarda, De Luca che non ha paura del pensiero unico, è un uomo libero, il coraggio per De Luca non è un'opzione, è un merito, una rara qualità. Chiaramente saremo tutti lì ad applaudire Georgiev con la bandiera e con l'effigie, la maglietta con su Putin, e stiamo scherzando, però lasciatelo suonare sto Georgiev, che cavolo. Invece ci saranno tutti gli ucraini che lo contesteranno. E ancora, vi sto leggendo i vostri messaggi al 340-6709-659. Una cosa leggera una volta tanto, lei ha messo tanto tempo fa la canzone di Martina Malagnino che si intitola Assente. Mi è piaciuta tanto e sono sorpresa che non abbia avuto un successo strepitoso. Loredana, tutte le canzoni che trasmetto io quasi mai hanno successo. Tu dici perché sono delle ciofeche? No, perché sono artisti indipendenti, sconosciuti, che non entrano nei business importanti, e io li trasmetto proprio perché siamo diversi. Pippo, vedi Sala, deve sgomberare da Palazzo Marino. Noi milanesi ne abbiamo abbastanza di lui, un vero disastro umano, scrive Loiano da Milano. Ragazzi, tantissimi messaggi. Buongiorno Sammy, Sala salva Milano, basta la parola, non scherzare, non c'è niente da ridere. Renzi parla di salva Milano, Sala dice salva Milano. Oh, ma c'avete ste battutine, ragazzi, che spiritosi questa mattina. Sai che faccio? Me ne vado. Tra pochissimo l'editoriale di Sallusti, poi Giulio Cainarca in bicicletta e poi alle 11 ritorna Sammy Varina. A più tardi. Avete ascoltato